musica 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 Melanisti ah questi li tiro su poi ci vediamo in compagnia prego salite salite riporto io lo stadio ah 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 mortacci tu a desto gran fio de la mignotta prego ho detto mortacci tu a desto gran fio de la mignotta ma voi non siete milanesi no siamo romani di roma ma perchè tu no c'è pure la macchina targata roma se no col cazzo montavamo ma le sciarpe le sciarpe del milano e questo è il bottino di guerra dell'ultimo mila roma a san siro lo sai quanto ci sono costate queste sciarpe a noi questo cappelletto ce lo sai quanto tre mesi di calera a noi mali bastardi milanisti due dita rotte e quattro costole fratturate una spremuta di sangue mortacci loro è come via un bustino paghi due porti via quattro preciso così voi uscite di calera? sì ma il destino ha voluto che ci hanno scelto proprio oggi giornata della partita di ritorno roma a milan e ora andiamo a roma e lo sai che gli fanno a quelli bastardi dei mila club se li incontriamo li mortacci loro e di chi ne lo dice tacci loro a cosa? ma non è che a Roma ti fa mila? parli tanto strano io? no, ma che sta a scherzare ma che sta a scherzare veramente? dai dai, c'è pure la macchina per andare a Roma dici eh? io sono milanese, no? però... sono un pacchiotto non vedi che attrezza un milanese che è tipo a Roma cagliare sei davvero forte davvero forte davvero cinque io sono Romolo molto lieto, Remo io mi chiamo ragionier Carlo Verdone comandori sei troppo forte